Io sono rimasto fedele al mio cuore migrante. Ammiro rapito il tramonto, poi guardo al levante. Io sono rimasto fedele al mio cuore migrante. Ammiro rapito il tramonto, poi guardo al levante. Infatti una sua poesia dal titolo Giuda, è giusto che io faccia una piccola premessa. Infatti scrive Alessio Patti: il mio Giuda non ha nulla a che fare con i traditori. Il mondo ne è pieno, non intendo occuparmi, dice, ma con l'uomo che si percorre dentro, che ascolta la coscienza e capisce il proprio limite, la propria colpa, il proprio tradimento e fallimento. Il mio Giuda si pente e non si sopporta. Chiama a sé la morte perché nessuno lo redime. Nel Golgota traboccante di infidi giace indistinto chi si è pentito del proprio male. Se non lo distingue la società, lo fa la poesia. Giuda, Alessio Patti. Grazie. Un giorno un Barbasachio mi disse: l'uomo è traditore, è monsegnano, e chino spinnicchi e schiticchiamente. Dentro al suo cuore non c'è lumera, non c'è sperlio, accanza un male dopo un altro. E fracco, camugnato di piccineggiate, e lamentoso, mirioso di poteri, di ricchezza e di zocco fattanfo di gloria. E sfuggente, meuso, incapace d'ammolare lingua perché sempre pronto a parlare. Ecco, Cristo è l'uomo, mamma ciao, vestuto di preziosità, ma con l'arma pillerina. Sentuti tutti sti epiteti, ci addomandai: Vostsignoria, chi dice tutti sti cose orribili? Cui? Ma rispondeo con le lacrime agli occhi e con la faccia di pentimento: mi chiamo Giuda. Di Alessio Patti, perché il tormento interiore talvolta non è capito all'esterno, quindi è il poeta appunto che si incarica di renderlo esplicito. Grazie a te Alessio, grazie. Adesso richiamiamo qui l'attrice Carmela Trovato, che abbiamo presentato in precedenza, la quale declamerà un'altra poesia di Alessio dal titolo Stizza. Eccola qui, Carmela Trovato, bravissima. Sì. Se tu fossi stizza di lacrime, l'arsura dello pecore bevisse linfa
chi vagna e chi d'una vita. Se tu fossi stizza di mare, dassi sapore alla venuta pelle e mi sciacacciassi da spicchio di onna. Se tu fossi stizza di sangue di rubino colore, io fossi fuoco ardente, lava cocente, cuore che batti e chi non mente. Ma tu non sei stizza, lacrime, mari, sangue, solo geli d'apparenza, ciapoleri sebbellini, misterio senza passione, stellerioso desiderio che te crede femmina sopra alema amoroso, rifugio d'amore. Allora, la nostra Teresa Maccarone aspetta un attimo, giratevi da questa parte, visto che Carmela ha completato il suo compito. Teresa Maccarone, una delle nostre socie molto attive, offre a nome dell'associazione un mazzo di fiori. Mi pare quantomeno una cosa gentile che bisogna fare. Un grazie grandissimo sempre a Carmela Trovato. E dopo aver ascoltato, ancora c'è l'eco nel nostro animo della poesia che abbiamo ascoltato ed è difficile, ma intanto dobbiamo procedere e la scaletta ci dice che bisogna andare avanti e ci prepariamo ad ascoltare Cinzia Asciuto. Cinzia Asciuto ha cominciato a cantare la nostra tradizione popolare siciliana in tante presentazioni di libri, tra i più importanti quella di Antonio Ingroia, Matteo Collura, Giuseppe Cantavenere, il biografo di Rosa Balestreri, Emanuele Macaluso, Ezio Costanzo che ha curato la mostra fotografica dello sbarco in Sicilia del 1943 alle Ciminiere di Catania. Porta i repertori di Rosa Balestreri in giro per tutta la Sicilia. L'ultima in ordine di tempo, la cappella di Palazzo Riggio ad Acicatena, un luogo che ha trasmesso all'artista un'emozione particolare. Uno dei suoi CD più famosi è Cancialovento. Con Alessio Patti condivide il valore della cultura popolare e tradizionale siciliana, attraverso la quale ha scelto di interpretare i versi del poeta siciliano appunto Alessio, trasmettendo ad essi la, chiamiamola, schiglia magmatica dell'anima e della radice del bel canto popolare siciliano. Adesso un benvenuto lo diamo, si sta preparando con la sua immancabile chitarra, è stata ospite in tante altre occasioni e noi lo sappiamo anche a Santa Venerina nel centro diurno. Qui ci sono alcuni testimoni che io saluto tutti quanti, il centro diurno Arcobaleno. Cinzia Asciuto ci delizierà adesso intanto con una sua versione, una versione interessante della Mia Vovò, che abbiamo sentito prima recitata, poi cantata da Gregorio Lui. Adesso sentite cosa viene fuori anche con la voce di Cinzia Asciuto, poi ci farà un potpourri dei suoi successi più famosi tra le canzoni tradizionali siciliane e soprattutto di Rosa Balestreri. Signori, la carissima amica e bravissima Cinzia Asciuto. Grazie a tutti, buonasera, grazie Giovanni per la bella presentazione che hai fatto. Alessio, desidero dire 2 paroline precise prima di cominciare a cantare. Io sono emozionata stasera perché, guarda, trovarmi qui con te, con voi, con gli altri bravissimi artisti, i nostri Carusi che abbiamo sentito poco fa, che sono bravissimi, è veramente qualcosa di meraviglioso. Alessio, il tuo evento è stato capace di riunirci stasera qui a cantare la nostra terra, a dedicarle versi. Allora
questa è la cosa più bella veramente che possa capitare a una persona innamorata della propria terra, che fa arte, che fa musica, tutti insieme per amore dell'arte. Allora, mi permetto di stravolgere un attimo la scaletta. La me vovò, quando Alessio mi ha chiesto di musicare la sua poesia, io ho letto parecchie volte questa poesia, ma non perché la musica non è venuta, perché la musica è venuta subito, cioè una cosa bellissima. L'ho letta e l'ho riletta proprio perché la volevo fare mia, proprio come versi, cioè capire Alessio che cosa ha provato lui quando ha scritto La me vovò. E allora io stasera non riesco a cominciare con La me vovò. Vorrei cominciare con qualche altro brano, se tu me lo consenti, Alessio, perché è una specie è un modo io anche per carburare, per smaltire un attimo queste emozioni. Allora, io faccio, per chi non mi conosce, io interpreto il nostro repertorio tradizionale siciliano, quindi la nostra tradizione popolare siciliana, la vera tradizione popolare, che è piena di tantissime espressioni proprio dell'anima del popolo. Perché che cos'è la tradizione popolare? È la voce del popolo. Ci sono i canti di lavoro dei contadini, ve ne farò sentire uno, gli urnatari chiamati, no? Che si rivolgono a Sant'Agata facendo una preghiera per fare calare il sole. Sant'Agata, che gautu l'usuli, fallo per carità, fallo calare. È un brano bellissimo di tradizione popolare siciliana. E poi ci sono le serenate, le ninne nanne, ci sono tantissime cose. Vi farò ascoltare qualcosina e poi, se l'emozione me lo consentirà, vi farò sentire la poesia di Alessio, La me vovò, con la mia musica. La Siminzina è una ninna nanna siciliana e vorrei cominciare con questa, La Siminzina. Dicevamo prima, i contadini, quando lavoravano, gli urnatari una volta, lavoravano sotto il sole, no? Quale mezzo avevano per sfogare la loro rabbia, tutta quella rabbia, il dolore? La musica, il canto. Cantavano, come faceva Rosa, Rosa Balistreri. E allora sentite che cosa nasce, che capolavoro nasce da questa voce di popolo. Sant'Agata, che gautu l'usuli.
ladroni, unni si danno a morro Liliane. Grazie. L'ultimo brano e poi passiamo alla mia vovò. Penso che lo conoscete, questo è un brano abbastanza sentito, sempre portato al successo da Rosa Balistreri, cantato anche da Carmen Consoli, in omaggio proprio a Rosa. Cutiludissi. Ci siamo. Ok, andiamo. Dormi, figlio mio, fai a vovò. Se tu non vuoi dormire,
mangiai un spagno e sogno solo. Ogni attimo ti viglio, mangiai un spagno e sogno solo. Ogni attimo ti viglio, mentre aspetto ancora la menaga e mai mi faccio pigliare di lo sonno. Quando piglia la pigrizia, quando giacchi all'isolato, mentre la menava funna di lo misterio. Univa io, mentre diciato la morte mi intruscia, mentre diciato la morte mi intruscia, mentre diciato la morte mi intruscia, mentre diciato la morte mi intruscia. Senza tempo aspetto la me Grazie Alessio. Adesso Grazie. capisco perché ti hai emozionato tanto. Io tra l'altro conosco Cinzia Asciuto anche come poetessa, autrice del libro Cangialo Vento, ora sta uscendo la seconda edizione accresciuta e io sono stato onorato dell'invito a scrivere la prefazione, quindi credo che prestissimo avremo questa seconda edizione di Cangialo Vento. Quindi grazie perché ci hai riportato nel vivo della nostra tradizione siciliana e poi hai messo tutta te stessa l'emozione che produce questa bella poesia di Alessio Patti. Io inviterei una delle collaboratrici, eccola qui, Maria Lizio, la vicepresidente dell'associazione, che fa un omaggio floreale. Ricordo che fuori nei tavoli ci sono stuzzichini, bibite e altro, oltre ai CD, oltre ai libri. Quindi chi vuole fare un assaggino o qualcosa lo può fare. Ecco la foto ricordo. Quindi ripeto, queste opportunità sono state messe a disposizione dell'associazione per non creare eccessive attese fino alla cena, è giusto? Grazie ancora a Cinzia Asciuto. Che bello, guarda. Due poeti, possiamo dire, che si incontrano attraverso i versi. Bene, a questo punto, salutando Cinzia Asciuto, chiamiamo per recitare, per declamare la poesia Si tu di Alessio Patti, ancora una volta Loredana Marini. Ci avissi li miei vini e ti insiti dallo battito di lucori. Tu
che assume di la peccia lava ancora fuoco vivo, magma delle sfumature rossi e gialli di la passione e di l'amore. Sì, tu, d'appassionato vento che trascina lontano le umbere di l'umano verserio, lontano le fondamenta di l'Olimbo. Sì, tu, due soli che sperluce di buriosi inverni, li buttonetti che spuntano a primavera. Tu, della voce cheta, l'eco che accarizza l'arma. Sì, proprio tu, la sola terra spirituale che m'accoglie c'amore come lo primo uomo, c'amore come all'ultimo. Allora adesso un momentino, perché dal mixer si sposta sul palco. C'è Eleonora Caggeggi fuori che è a vostra disposizione. Quindi aspettiamo. Gesuele Sciacca, vi leggo qualcosa. Gesuele Sciacca, artista accese, inizia presto a studiare chitarra classica e jazz. Nel 1972, dopo un classico provino, ha l'opportunità di entrare nel mondo della musica grazie all'offerta di un'importante casa discografica, rinunciandovi però per intraprendere gli studi di medicina. Nel 1981, conseguita a piene voti la laurea in medicina e chirurgia, si riaccosta alla musica, frequentando a Genova la scuola di musicoterapia della professoressa Giovanna Mutti, ma la passione per la composizione riprende prorompente e così inizia a comporre musica e in collaborazione con il direttore d'orchestra Giuseppe Romeo realizza musiche per orchestra e coro, per poi passare all'ardua impresa di comporre musica per poesie. Nasce così la poesia cantata, con un vasto repertorio che va dalle poesie inedite di contemporanei alle poesie di classici come Leopardi, Foscolo, Pascoli, Montale, Merini e infine a quelle siciliane di Alessio Patti. Se la poesia è spesso avvertita come attività per inizianti, il suo accostamento con la musica può darle una veste più attraente e accessibile che immediatamente gratifica i sensi, costituendo un codice interpretativo ulteriore di poesie già note. A voi Gesuele Sciacca con Si tu, la me vovò e quando vieni lo meiorno di Alessio Patti con Daniela Greco e Mario Davide Leonardo. Alessio, io non aggiungo niente. Hai fatto tutto, hai detto tutto, ancora prima di cantare. Aggiungo solo alza il microfono della mia voce al mio collaboratore. Anch'io voglio invertire l'ordine, se tu me lo permetti, della scaletta. E io voglio iniziare dalla me vovò, che per errore ho scritto, ora lo dico pubblicamente, la mia vovò su YouTube, mi voglio fare perdonare subito. La me vovò. Dormi, figlio mio, fai a vovò. E se tu non vuoi dormire, non tu papà, ti vieni a rapire. Con braccia forti, t'annacolio. Mentre sogno malato di franchezza ed ogni pericolo t'addifendo
che viga, mentre aspetto ancora la menaca e mai mi faccio pigliare dello sonno quando picchi alla bellezza, quando attracchi all'isolatore, mentre la mia nave affonda. Un misterio, un nabaio, mentre diciate la morte mi intrusce, senza tempo aspetto la mia voce. Dormi, figlio mio, fai a voi. E se tu non vuoi dormire, se tu non vuoi dormire, non tu papà ti vieni a rapire. Se tu se tu che attraversi le mie vie e ti insiti c'è un battito di cuore, tu che assumi di la pecia lava ancora fuoco vivo, magma di sfumature rossi e gialli di la passione e di l'amore. Se tu di appassionato vento che trascina lontano le ombre dell'umato versetto, lontano le fondamenta dell'Olimpo. Se tu sole che squilluci di curiosi inverni, le buttonelli che spuntano a primavera, tu di la luccichetta, l'eco che accarizza l'arma, sì, proprio tu, là sulla terra spirituale, che mi accogli c'amore, come lo primo uomo, c'amore, come all'ultimo. Poi Alessio mi propone una poesia molto difficile poi da cantare e da musicare per un medico che lotta tutti i giorni contro questo nemico invincibile. Noi cerchiamo solo di tenerlo un po' fermo, ma poi forse non è neanche un nemico. Diceva Seneca: ti ringrazio, o vita,
per il beneficio della morte. Non dobbiamo averne paura. E Alessio ce lo dimostra in maniera straordinaria con pochissimi versi che ho tradotto con la mia musica. Quando viene lume turno. Tutti l'avevamo allassare sto mondo, tenete vincia le vostre braccia quando viene il lume turno. Eppure che fosse cattasciazza per l'eternità, scingitemi allo petto, guaci chi m'amate, guaci chi m'amate, e io moro e marizzetto, e io moro e marizzetto, moro e marizzetto. Io moro in marizzetto, sempre con il tuo permesso, vorrei modificare ulteriormente la mia scaletta, perché vorrei fare, sacrificando quello che è per me, mi dispiace dire questa parola, è il mio cavallo di battaglia, che poi non si addice proprio alla poesia dell'infinito di Leopardi, e se poi abbiamo tempo magari con il tuo permesso lo facciamo dopo, però io vorrei dedicare qualcosa anche alla mia Evo, scritta da me, dedicata a mio papà, che andò via troppo presto perché fu giusto così, o chissà. E si intitola Se tu fossi ancora qui. E poi vorrei concludere, poi magari dopo si vedrà, con una poesia scritta da un mio carissimo amico, che ho avuto la fortuna e il privilegio di incontrare lungo il percorso della mia vita stupenda, grazie a mia moglie e ai miei figli, uno è qua, l'altra non c'è questa sera, ma di solito è pure qui sul palco. E per questo percorso bellissimo che sto facendo mi ha permesso di incontrare un grande amico di nome Giovanni Vecchio. Scrive delle cose straordinarie, lo sanno pochissimi, io lo so, ho avuto la fortuna di saperlo, l'ho quasi violentato, ho detto no, mi deve dare queste poesie, le ho musicate. Sono 10 poesie straordinarie, sono legato in maniera particolare ad una di queste, che porta questo titolo, Tragitto convulso. È molto intima, introspettiva. E forse ne ho ancora di bisogno di questa introspezione. Ma prima, se tu fossi ancora qui.
l'ho iniziata in italiano, ma io lo parlo male, parlo meglio la mia lingua, il siciliano. E allora poi, piano piano, dall'italiano sono passato al siciliano, però la prima strofa è rimasta in lingua italiana, in lingua straniera. No, perdonatemi, non è solo per esaltare la sicilianità, non per considerarmi estraneo all'Italia, ci mancherebbe. Se tu fossi ancora qui, col tuo piccolo volto di pace, io ti sentirei cantare in volo. Io ricordo, io sorrido, io sospiro e passa il giorno, passano gli eventi, passa anche la vita come una musica. Quello che stanca ai spatti sempre lì, quando voti ti stringi la tua mano forte e generosa. Il mio tempo non passava mai, per dia giorno è scura, la vita è dura, e io che non mi deva l'ora da cominciare. La mia avventura. La mia avventura. Grazie di cuore. E concludiamo con questo tragitto convulso. Di Giovanni Vecca e Gesuele Sciacca. Tragitto convulso di giorni affannati, teatro di vita con maschere mutanti, aneliti del cuore tritati e offesi, la corsa respinge in angoli bui la voglia di amare. Pianti e ferite trattengono il viaggio, riscontri nell'anima il grido
vitale dell'esserci. Ti accorgi che il tempo ti avvolge e ti nutre, ti accorgi che il tempo ti avvolge e ti nutre, ti accorgi che il tempo ti avvolge e ti nutre, ed è dentro di te e scopri l'eterno. Daniela Mariotani. Grazie. E Giovanni Lecchi. Grazie a te che hai tirato fuori da questi versi una musica eccezionale. Allora, un omaggio floriale alla signora Daniela che ha fatto la seconda voce in maniera splendida. Bene. La foto ricordo, e un grazie e un applauso ancora più grosso a Gesuela per tutto quello che ha fatto, non solo per la sua splendida esibizione, e a Mario Davide per la sua carriera musicale, perché lui è un musicista di professione. Perfetto. Bene, chiamiamo ora per l'ultima volta Loredana Marino, perché declamerà Mario Monicelli, sempre di Alessio Patti. E poi avremo un ospite finale che non possiamo perdere assolutamente, quindi vi prego di resistere ancora un po', capisco che qualcuno ha avuto l'esigenza di andare via, però restate perché ne vale la pena sentire anche l'ultimo nostro ospite, più un servizio speciale di 3 minuti che poi sarà dedicato dal nostro amico Giovanni Grasso ad Alessio Patti. Fusti una cureta su natura, uomo limpio, cirvillotico, di luriso smaccoso e accusatore, un cittadino nobile, ravaglioso, incline all'uomo e legittimamente senza Dio. Fusti rumito curituri, assottigliato e semplice. Fuso cu da terra, un facisti ritorno, perché lo provolazzo è un verserio che va conquistato. Non fusti l'ugenio che si fece sacro, ma l'uomo che si fece nudo, che ne rinfacciò l'errore con la pungente insolenza di lo vero amore. E l'amore asciuppì assai. Ti vedo ancora, con la faccia ciusciata da cappuccio rosso e lo contegno dello forte. Mi rendo conto che t'avveleno, perché non ti seppono capire. Mario Monicelli, questo applauso lo vorrei dedicare a un piccolo uomo di statura ma grandissimo nell'animo e nel grande talento artistico che incontravo tutte le sere quando qualche anno fa andavo all'Eliseo a recitare e lui abitava in via dei Serpenti e ogni giorno amava fare la sua passeggiatina quotidiana e lo incontravo proprio così, come ce l'ha descritto Alessio, con la faccia infusciata da un cappuccio rosso. Sì, infatti meraviglioso Mario. Anche su Facebook abbiamo visto che lui l'ha rappresentato in questo modo. Grazie Loredana per tutto quello che hai fatto. Maria Lizio, la nostra vicepresidente, offre l'omaggio floriale doverosissimo per Loredana, che ha avuto un ruolo portante e importante questa sera, sicuramente. Voglio complimentarmi anch'io perché ho una stima grandissima
ma per lei che è così poliedrica e così brava sia nel recitare che anche nel comporre e nel cantare. E ripeto, l'avete visto non solo come attrice di teatro, ma anche come attrice di originali televisivi, di serie televisive che lei ha affrontato con grande professionalità. Quindi auguri. E a questo punto l'abbiamo fatto aspettare fino adesso, però, come dire, chi si è fermato ha la fortuna adesso di scoprire un altro personaggio di cui vi leggo la biografia. Si tratta di Alberto Marchetti. Alberto Marchetti, cantautore romano, classe 1963, artista atipico, si definisce fondista per vocazione, pittore per vago, scrittore per accidente, sommelier per passione e cantante per amore. Scrive, disegna e canta da sempre con esperienze teatrali e recitazione, scrittura di testi e regia. Ha partecipato a premi musicali di rango come Musicultura ex premio Recanati nel 1995 e nel 2009, ma decisivo per il suo percorso artistico è stato l'incontro con i maestri Giovanni Gobbi, Loris Deval e Daniele Giario. Era impensabile che un giorno cantasse in lingua siciliana e addirittura il testo intenso e appassionato del poeta Alessio Pazzi dal titolo Mario Monicelli, che abbiamo sentito recitare poco fa e che ascolteremo stasera assieme a Sid Toccassi a me. Signori, Alberto Marchetti. Mario Monicelli, giustamente, appena letta magnificamente da Loredana. Ragazzi, io ho sentito cose magnifiche, tanta roba buona, ma proprio tanta. E faccio il critico musicale anche, quindi me ne passa di musica sotto mano e stasera c'era un concentrato di qualità che è rarissimo ascoltare, quindi è eccezionale questa cosa. E Alessio Patti riesce a mettere insieme tutte queste cose. Quella musica non ha frontiere e quindi la poesia e la musica hanno attraversato anche lo stretto e sono arrivati fino a Roma, o meglio, vicino a Roma. Io sarei un burino, non un romano, per i romani che ci tengono, non sono romano. Poi Mario Monicelli è il mio regista preferito. Proprio qualche giorno fa ricorreva l'anniversario dell'ingresso dell'Italia nella Grande Guerra, che era grande solo per la quantità di soldati morti in un macello assurdo senza senso. Soltanto nella battaglia di Gorizia, per dire una cosa che ho scoperto ultimamente, nei 2 giorni tra il 9 e il 10 di agosto del 1916 morirono 90.000 soldati austriaci e italiani, maggioranza di italiani, in attacchi frontali, perché loro combattevano ancora con sistemi dell'800 di fronte alle mitragliatrici che erano qualcosa completamente nuova. Però Cadorna diceva che l'unica munizione che non gli mancava erano i soldati, quindi li mandava all'assalto, calcolando quante perdite potevano esserci, mandandone almeno uno in più. La poesia di Alessio Patti è fantastica, cioè inquadra perfettamente questo personaggio che ci ha coglionati per tutta la vita, a noi umani, a noi italiani in particolare, e ha coglionato anche la morte sul finale. Maestro, vai pure. Grazie. La cureta su naturi, Homo limpio e cirbillotico, di lurisi, smaccuso e accusaturi, nu cittadino nobili, ravaglioso inclina all'uomo e legittimamente, senza Dio, fusti lumito, currituri, assottigliato e semplici, fuso da terra, unni fascisti ritorno, perché
Non fusti blu genio, casifici sacro, ma non casifici nudo, canarin facciò l'errori, con la pungente insolenza di Lubiru, amori e l'amori a stupire assai, ti vedo ancora con la faccia incrociata da un cappuccio rosso ed un contegno dei forti, e mi rendo conto che t'avvilemmo perché non ti seppimo capire. Bravo Alessio, eccezionale. Lui inquadra tutto benissimo. Per esempio questa capacità di descrivere in poche parole quel primo turbamento che ti prende per la prima volta che ti innamori, quella volta in cui tu non sei ancora armato con le spade, con gli scudi, e hai quel cuore di carne tenera pronto, dove la freccia di Cupido entra in profondità e lascia un segno indelebile per sempre. È quel tipo di ferita che poi uno si porta dietro tutta la vita, e lui è impareggiabile in questo, quindi come faceva a non cantarla per questa qua? Prego, dottore. Zitta, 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 zitta. Mannaggia, guarda, sta D è complicata, Scusate le imperfezioni, sono siciliano da 24 ore, però mi piace, mi piace. Assittata sopra rina, m'avvicinai all'occhi so chi maraviglia. Avevano di rocci lurubenti colori e di rifocchi di rosi li sfumatori. Sperlociavano di Malia e di soli alla calata che era bella. Dio mio, toccava l'umani e l'umani si incheva di brezza. Toccava la rina
e l'arena si va di spuma di stiti e io pensai, e io pensai, cosabi che succedessi se da toccassi a mia, cosabi che succedessi se da toccassi a mia, cosabi che succedessi se da toccassi a mia, se da toccassi a mia, se da toccassi a mia. Se da toccassi a mia. Benvenuto nella lingua siciliana, Alberto Marchetti. Veramente una musica stupenda e una adesione al testo davvero straordinaria. Bene, bene. Questo scrive Lo so. perfezioni, quindi Sì, sì, perfetto. oh, Che cosa abbiamo adesso? è un mio pezzo. Ecco, allora con questo completiamo. Con questo poi, chiudiamo, perché- e poi diamo, Chiudiamo in bellezza. chiudiamo in bellezza. Perfetto. Sì, dedicata a tutti i sognatori, soprattutto in questi tempi in cui i sogni, l'intelligenza, la cultura, la bellezza sono accantonati, messi da parte, mentre la mediocrità governa. Roma è travolta da scandali mostruosi e i sognatori oggi sono un po' nascosti, però io qua ne vedo tantissimi, quindi non smettete di sognare. I segni del tempo. Io sono rimasto fedele al mio cuore migrante. Ammiro, rapito il tramonto, poi guardo al levante. Io sono rimasto fedele al mio cuore migrante. Ammiro, rapito il tramonto, poi guardo al levante. Chissà quante volte hai ridotto i tuoi sogni ogni giorno passato. Chissà se minore ti sembra questo piccolo spazio agitato. Forse tutta una vita ci metti per capire che quello che vale è la cura, è un abbraccio, è il bisogno di evitare il dolore banale. Condivido un sentire precario, è insulare il rapporto d'intesa. Siamo un lume al confine l'ignoto, minaccia questa pace sospesa. Ogni nuovo mattino che giunge, freddo e forte, ritorna anche il mondo. E il miracolo è che stiamo insieme anche dopo aver toccato il fondo. Io sono rimasto fedele al mio cuore migrante. Ammiro, rapito il tramonto, poi guardo al levante. Io sono rimasto fedele al mio cuore migrante. Ammiro, rapito il tramonto, poi guardo al levante.
Tutto cambia, ma sembrano uguale. Tutto è eterno, ma varia d'aspetto. Con lo sguardo costretto a un raggio di candela dal fuoco imperfetto. Ricordo che i miei sogni di ragazzo sfioravano i confini dello spazio, le stelle oltre la soglia dell'incerto, di scrutare mai domo mai sazio. Adesso tutto quel che sognavo riposa in una curva del pensiero, in una cassa piena di certezze, alla deriva su un mare straniero, o in quel prato sul fiume dove steso scoprivo che la notte sfonda il cielo, mentre il giorno lo ricopre e chiude intorno. È un'illusione quest'azzurro velo. Restano poche immagini, un sorriso, il mio sguardo immutato. Sono i segni degli anni sul mio volto, la mappa di quel cielo immaginato. Sono i segni degli anni sul mio volto, la mappa di quel cielo immaginato. Arriva, documentiamo questo raccordo. Ebbene, adesso la poesia finale che ci reciterà Alessio Patti è molto bella, si intitola Ca e scuro. Quindi ci prepariamo per questo momento cruciale e abbiamo anche il testo per chi lo vuole seguire. Ecco. E l'ultimo atto sarà poi 3 minuti con un documentario di Giovanni Grasso realizzato tecnicamente dalla nipote Cecilia, che ormai è diventata un'artista nel settore. Ebbene, Ca e scuro, Alessio Patti. Grazie, un attimo solo. Lo rimettiamo. No, io vorrei dire che questa è una poesia molto particolare, difficile anche per me poterla recitare, perché rappresenta un momento privato della mia vita molto difficile. Allora io voglio dedicare questa poesia a mia moglie, Antonella, e 2 amiche particolari, Enza Frangiamore e Carmela Trovato, che mi sono stati molto molto vicini in questo momento difficile della mia famiglia. Volevo dire questo. E scuro, unni siti, peggio emozioni, unni lo duci riso e lo prego, unni lo meciato, la mia voce e la mia forza, ca e scuro, e io fritto. Vedo lo vacante e sotto sento gli schicchi d'afflizione degli infelici uomini che abitano locatoio. Volessi allungare la mano fino a Gesù per afferrarli tutti e chi salve sopra. Mia,
brogga mia stesso. Quando penso che a guardare lo vacante sogno io, e invece staio tra gli infelici, sutta, dalle dispersi di un'umanità, senza più riparo e carità. Luce, un sì, ca, è scuro. Sogno solo. Ca, è freddo. Porta il comando floreale per Antonella e ci prepariamo anche con il video. Stavolta dobbiamo cambiare spinotto, vero, per mandare il video di 3 minuti con il quale poi chiuderemo. Arriva, perfetto, bene. Stavolta Eleonora, per questo dico, c'era anche lei che ci ha aiutato per la distribuzione. No, viene più vicino. Un'altra nostra socia che stasera ha lavorato abbastanza con noi. Bene, applauso grossissimo finale. E adesso 3 minuti, un omaggio di Giovanni Grasso e poi il saluto finale. E poi quelli che ci sono, perché li richiamiamo qua sopra, certo, tutti gli artisti. Siamo pronti per mandare questo video, c'è una cartella. Le parole non sono state inventate perché gli uomini si ingannino tra loro, ma perché ciascuno passi all'altro la bontà dei propri pensieri. Alessio Fatti, 7 giugno 2015. Poesia da Locando. Amici, conoscenti e paesani, permettetemi questi versi a recitare. Per nemico che voglio tanto bene, braduzzo dell'anima e del cuore. L'amico, come dice Sant'Agostino, si cerca per tanto tempo, si trova stento, ma difficile resta lo mantenimento. Mantenimento che dello primo momento tra mia e Alessio arrestavo un mondo fermo. A così vi dico. La poesia per mia davvero in arte. I versi d'Alessio sono come un faro della poetica siciliana, la vera parte che dello camillere stesso superato. E io, all'ombra della sua bella arte, ho tratto lo vero insegnamento. Di mezzo e di prima, il mi ha pasciuto, come lo maestro fa con lo scolaro. Davanti a te mi sento nico, perché mi hai dato tutto. Sì, lo vero amico, sì, lo vero maestro, assai verace, tanto grande è l'amore che mi strasi. Magari se come scolaro sforzo non dici, perché mi dicevi, sono buoni le tue basi. Sì, lo maestro, è sempre tale resti, ma tu a sto scolaro fratuzzo caro, l'ali della tua bella arte impiccicasti, e grazie a te
appolato dall'abbetto cielo, con le tante video poesia chi ci regalasti. Ora lo mondo della poesia casa recoglie e ti dona la corona d'oro meritato dell'arbolo della vera arte le belle foglie. Con altra voce, ormai con altro vello, ritornerò poeta e sul fonde del mio battesimo prenderò il cappello. Ma in ode a te, caro Alessio, più appropriata. Grazie. E soprattutto un ringraziamento a coloro che sono rimasti qui fino alla fine, perché vuol dire che hanno gradito questo spettacolo. Se così è vero, un applauso fatelo pure. Grazie, al prossimo evento. Grazie a te.